tutti gli auspici perché riesca una manifestazione importante. Ci sono diverse novità. Sabato c'è la piantumazione di una quercia alla memoria di Peppino Impastato. Ci saranno anche delle scolaresche, ci saranno le autorità che abbiamo deciso di dedicare a questo martire della mafia. Questa quercia poi verrà piantumata proprio in questo parco con una targa e resterà. Altre novità straordinarie, per esempio il mercatino del biologico. Noi non l'abbiamo mai fatto, adesso da domenica prossima ci sarà un grande mercatino del biologico qua durante la festa, ma soprattutto la bellezza di avere più di 80 associazioni presenti anche quest'anno che danno il sale vero della festa. Insomma. Non sarebbe così ricca, così importante la festa se non fosse così partecipata. Abbiamo quest'anno questa ulteriore novità della lotteria dei Festambiente che estrarremo domenica sera. È stata una lotteria che abbiamo pensato in questo anno che è l'anno internazionale del volontariato, perché sapete, il volontariato non se la passa affatto bene nonostante questa ricchezza. Domani mattina c'è una manifestazione in città delle cooperative, quelle che assistono l'handicap, che si battono per la qualità sociale di questo paese, che vanno a reclamare che sono 8, 9, 10 mesi che non ricevono i soldi che gli spettano dal governo, dalla regione e agli enti preposti. Quindi siamo insomma, in un momento affatto felice, però ecco, insomma, diciamo che noi abbiamo voluto fare questa lotteria perché il metà di questo che si è raccolto rimane alle associazioni e alle cooperative che hanno partecipato, quindi è stato come dire, condividere questo interesse. Bene, ringrazio tutti voi, tutti gli ospiti, il Monsignor Agostino Marchetto che è già qui, oggi con lui ed altri autorevoli interpreti parleremo della primavera araba e del tema delle migrazioni, e poi voi già sapete bene il programma, è un programma ricco anche quest'anno e speriamo che il tempo ci assista. Ciao, hello, oh my god, la stampa. Just a moment, rifaccio il trucco, giusto un momento. Noi siamo di Arci Ragazzi, oggi facciamo l'apertura della città dei bambini con una bellissima caccia al tesoro. La caccia al tesoro, come l'anno internazionale della foresta, lo facciamo col tema di Sherwood e Robin Hood. Per questo io e la mia collega Marion siamo qui a fare cappelli con i bambini che arriveranno. Ogni bambino avrà il cappello del colore della sua squadra, allora ci saranno diversi colori di capelli. Ciao! Beh, io porto sempre le mie bambine perché giocano alla città dei bambini, è una cosa bellissima e poi è interessante per fare, soprattutto alle persone che non conoscono varie associazioni, far conoscere e avvicinare varie associazioni anche al vasto pubblico. Io credo che sia fondamentale che insistiamo con il Comune perché metta un ufficio del parco dove i cittadini possano andare e che faccia la più grossa propaganda possibile sullo stato dell'arte del parco. Quello che diceva è di allargare la conoscenza, è anche inutile l'articoletto dove dice chi dice questo, l'altro dice questo. Allora, oggi ci siamo trovati intanto per fare una prima valutazione dopo l'incontro che si è tenuto sabato mattina all'Odeon con l'architetto Chipar e con l'amministrazione comunale rispetto al Parco della Pace. Una prima valutazione delle suggestioni che sono emerse dalla discussione di sabato, ma soprattutto per capire come quell'ampio movimento che in questi anni a Vicenza e non solo si è mobilitata contro il Dalmolin e per la difesa del territorio, oggi si confronta con una conquista di uno spazio di 600.000 metri quadri che prima era recintato col filo spinato e con i militari a difenderlo, e invece adesso diventerà uno spazio attraversato finalmente dai cittadini.
cittadini, quindi una grossa conquista, non sicuramente una compensazione, ma cioè, quindi non una cosa che ci può appagare, sicuramente una cosa che ci soddisfa, che però deve essere riempita di senso e di contenuti, altrimenti anche chiamarlo Parco della Pace sembrerebbe una beffa. Noi vogliamo chiamarlo Parco della Pace, però vogliamo farlo perché un posto deve essere riempito di vita, di gente, di idee. Questa primavera certamente c'è anche il fenomeno migratorio specialmente forzato, la grande distinzione, migranti forzati, rifugiati, richiedenti asilo, gente soggetta al traffico di esseri umani, al contrabbando di esseri umani e poi anche migranti, diciamo, economici, sociali. Sono qui per ricordare questi famosi principi umanitari. C'è una legislazione umanitaria internazionale che per esempio impedisce i respingimenti in mare. Sembrava che questa realtà fosse del passato, che ci fosse una crescita anche nell'opinione pubblica italiana, ma mi accorgo in questi giorni che siamo quello che si dice scherzando sicut erat in precipizio, cioè torniamo alle solite questioni che non dovrebbero più esistere. C'è stata una riconferma da parte del Papa, anche da parte di Guterres, che è responsabile della United Nations High Commissioner for Refugees, eccetera, dicendo che questo non si può fare e speriamo che non si faccia. Dove sei? Sono molto felice di essere qui a Vicenza per questa festa, credo sia molto importante che esistano ancora queste manifestazioni. È importante difendere la nostra vita, il nostro ambiente, quello che respiriamo, quello che mangiamo. E poi sono così felice perché ho trovato veramente un'accoglienza incredibile, tutti questi colori, tutte queste belle sensazioni e poi c'è la musica, quindi grazie Vicenza e grazie a Festa Ambiente. Da Valentina Lupi, ciao! Io non me ne frego della povertà, intesa come mancanza di accesso all'acqua, alla salute, ai diritti umani, all'istruzione, dei grandi e dei piccoli. Noi siamo di Copi, Cooperazione Internazionale, e lavoriamo da 45 anni per lottare contro la povertà. Se ti va di partecipare anche a te alla campagna, basta compilare la cartolina Io non me ne frego, basta scrivere perché non fregarsene della povertà, quindi un tuo pensiero. Questa campagna di lotta contro la povertà ha un obiettivo, che è quello di raccogliere tutti i perché degli italiani attraverso un tour nazionale che stiamo facendo con un furgoncino. Basta andare a vedere sul mini sito www.iononmenefrego.org quali sono le tappe del tour. Una tappa è anche qui a Vicenza. Raccogliamo i perché, poi il 17 ottobre, giornata di lotta mondiale contro la povertà, andiamo a fare uno strike, una manifestazione a Montecitorio, sotto Montecitorio, perché purtroppo l'Italia ha la maglia nera negli aiuti allo sviluppo e quindi andiamo a far sentire la nostra voce. Vogliamo raccogliere tutti i perché delle persone e fare un libro, questo è un obiettivo abbastanza ambizioso, oltre alla manifestazione portare a Napolitano questo libro per far sentire la voce degli italiani. Partecipa anche tu, io non me ne frego. Ciao! Sì, mi chiamo Fabrizio Maronta, sono un redattore di Limes, la rivista italiana di geopolitica edita dal gruppo editoriale L'Espresso e diretta da Lucio Caracciolo. Sono stato qui questa sera a Festambiente a parlare un po' di ciò che sta succedendo nel Mediterraneo, delle dinamiche strutturali che hanno in qualche modo propiziato queste rivoluzioni arabe a cui appunto assistiamo e che sono partite dal Nord Africa. Abbiamo parlato di come si sta evolvendo la situazione economica, in particolar modo con riferimento all'aspetto commerciale sotto il quale il Mediterraneo ha vissuto una vera e propria rivoluzione negli ultimi 15 anni, ma non abbiamo nemmeno tralasciato altri aspetti fondamentali come quello prettamente energetico e anche quello demografico. In generale il Mediterraneo sta cambiando in maniera rapida, stanno cambiando le società del Mediterraneo, soprattutto
soltanto quelle della sponda sud ma anche quelle della sponda est, e quindi questo mare, i paesi che vi si affacciano hanno maturato delle condizioni sociali, economiche, strutturali, in generale politiche ovviamente, che hanno reso insostenibili regimi a cui invece l'Occidente, l'Europa ma anche gli Stati Uniti hanno continuato ad aggrapparsi, vedendovi dei bastioni di stabilità in regioni strategiche, il Medio Oriente in particolar modo per il petrolio e il Nord Africa per le risorse energetiche, ma anche per il pericolo che viene dalle ondate vere o presunte di migranti conseguenti alle instabilità politiche portate dalle rivoluzioni. Abbiamo parlato di tutto questo e spero di aver contribuito a gettare un po' di luce su aspetti forse non sufficientemente indagati, insieme agli altri relatori che hanno fatto interventi altrettanto o direi molto più brillanti del mio. La famiglia gay. No, piangere, no, piangere, Ma no. Mamma!